Arriva il terzo concorrente, una scarica di adrenalina pura. Vediamo insieme con questo video chi è il terzo concorrente? Eccolo! Ciao, sono Mariano e vengo dalla Luna. Secondo me sono un eroe, perché la mia parte intollerante ormai è fuori dal tunnel. Non sono da solo, stiamo arrivando, siamo un bel gruppo. Stiamo arrivando al grande... ehi, ehi, ehi... Siamo un bel gruppo e stiamo arrivando sul palco della grande corrida della Sardegna. Nel frattempo torno in Catalesse. Vai, li scopriamo insieme! I delfini vanno a ballare sulle spiace Gli elefanti vanno a ballare in cimiteri sconosciuti Le nuvole vanno a ballare all'orizzonte I treni vanno a ballare nei musei a pagamento E tu? Dove vai a ballare? Vieni a ballare in Puglia, Puglia, Puglia Trevolo come una foglia, foglia, foglia Vieni la testa alta quando passi vicino alla gru Perché può capitare che si stacchi e venga lì Ehi, tu, ehi, sto so che su questo posto talico Attento tu passi palico ma questa terra ti manda il manico Puglia, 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 dove la notte è Puglia, Puglia, Puglia Tanto che chiudi le falfebre non le riapri più Vieni a ballare in grattacare le palle pure E devi ballare Puglia, Puglia, dove ti aspetta il Puglia, Puglia Di agoni delle strade spade più di reale Si apre la volaggine, fai dritta a pensare Puglia, Puglia mia, tu, Puglia mia Ti porto sempre nel cuore quando vado via E subito penso che potremmo dire senza te E subito penso che potremmo dire anche con te Quando il sol solterà Aspettate vi presento uno per uno, rimanete qua Il cantante sta arrivando, vi voglio presentare perché Veramente complimenti per i costumi Tanto non è andata malissimo, anzi è andata bene Allora lui è Mariano Bello Poi abbiamo Albano che si chiama Marco Romano Marco Romano Il turista Alessandro Porchetti Il turista Alessandro Aldo Milia, la morte Mamma mia, Aldo Poi abbiamo la sposa Andrea Coghele Abbiamo qua il percussionista Francesco, grazie Francesco E il signor È fuggito Un applauso a Mariano Bello e tutto il suo gruppo Fortissimi Grande, grande ragazzi Bravi, bravi Bravi